e dopo una giornata di duro lavoro andiamo a divertirci vieni a giocare con noi grazie a tutti prego prendere posto andiamo andiamo non camminare sul stelo bianco serve per sedersi grazie per caso qualcuno conosce la storia della rapa gigante? mai sentita? vabbè mi sembra la locazione giusta lo spettacolo si vede di fronte si allora lì perché ci serve tutto questo spazio ecco si man mano che arriva gente voi ditelo è al posto mio bene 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 io però qui da sola non ci voglio stare ecco non vi ho detto io sono Giulia sono una mamma non è che qui sola non ci voglio stare c'è qualcuno che vuole darmi un aiuto? io io bene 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 allora si ok allora si può fare cominciamo subito col chiedere l'aiuto io ho bisogno di un marito c'è qualcuno che mi vuole sposare? ora siamo aperti a tutto nella storia vera però c'è scritto che saremo marito maschio poi quello che vuole essere insomma non è che non ci soffermiamo tu caro vieni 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 allora non ci crederete ma questa storia una paglietta ecco se per caso notate che è un po' rotta è che noi qua siamo una famiglia di poveracci va bene? beh Gabriele caro ora tu ti siedi un poco qui ah tu vedi lì tu dovevi stare di seduto prima e ci sentiamo fra poco è un matrimonio libero ecco sì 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 tutto bene? tutto bene sì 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 ora possiamo cominciare? che dite? sì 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 voi avete detto sì che ci siete per darmi una mano? fatemi vedere quanti siamo 1,2,3 uccellini 5 dati forte ok fatemi sentire guarda mamma guarda galline forte grazie a tutti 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 dopo tanti giorni di caldo africano è arrivato il temporale sei felice amore? sì sì è vero? dentro i carabinieri e vabbè che dobbiamo fare? tanto alla fine sto riprendendo io il vento che è pazzesco sempre vivi sempre grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti